Ho visto l'inferno divampare nelle strade. Mi muovo tra due mondi, il nostro mondo e l'oltremondo. Constantine. Benvenuto nella mia vita. Da quando ho memoria, io posso vedere cose che gli umani non dovrebbero vedere, che nessuno dovrebbe vedere. Alla luce io ti ordino. Non è la solita partita, lo sento. Sta per accadere qualcosa. E se le dicessi che Dio e il diavolo si stanno giocando le anime di tutto il genere umano? Io non credo nel diavolo. Dovrebbe. Il diavolo crede in lei. Devo vedere quel che vedi tu. Se vedi loro, loro vedono te. Oh, Gisù. Oh, Gisù. Oh, Dio. Oh, Dio. Fidati. Meglio che tu non sappia che c'è lì fuori. Sono Constantine. John Constantine. Oh, Dio. Oh, Gisù.